Prendi la macchia? Aspetta un attimo, va Si Vai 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 Prendi una macchina Vali, non salientare Vali L'ho preso Stanno anche sopra Si lo so Stanno sparando, vai Non male Tiro le pozze Curati intanto se ce la fai Eh non c'ho, io non c'ho più Non c'ho neanche le spray Brava si Vai C'ho anche la pozza grande Trovati da No, ho sbagliato Volevo ricaricare, ho preso la tua Oh, c'è da andare Ok E' qui Sì Sì Vabbè Sì Vabbè Siamo a 5 3 contro 2 2 contro 1 2 contro 1 2 contro 1 Ma dove sono in tempesta? Via porco Passi Ok, li vedo Ho trovato quello singolo E' uno a terra Terra? Quell'altro dove è andato? Eh non so, sono sotto Oh che uno scende No Granata chi è? E' mio, io Eccolo Eccolo Dov'è? Ho tanto deve salivare Si deve salivare Eh no Eh infatti è quello Stai su Stai su Bravo Eh Ho rilevato un botto di vita Quindi lo sono Ciucciato Ho seguito Lasciate like Lasciate like Eccolo